Vi leggerò due poesie, una di un poeta della mia terra, Salvatore Toma, e un'altra di un poeta del mondo, Camilo Pessagna. La poesia che ho selezionato di Salvatore Toma si chiama La deriva, è tratta dalla raccolta poetica ancora un anno e credo ci può essere utile nei giorni che stiamo attraversando. Alla deriva c'è soprattutto il mare, il mare vero, l'annientante malinconia delle alghe morte. Alla deriva ci sono i sogni della sera, le ultime voci dei fondali profondi. Non posso essere vivo e ricordare i morti, non voglio essere vivo se devo ricordare i morti. Da vivo non si vive se ci accompagnano i morti, è l'ossessione della loro esistenza. Alla deriva c'è invece il mare, il mare aperto e infinito. Alla deriva c'è finalmente la vita, filtrata, digerita. C'è la leggerezza del corpo vuoto. La poesia che ho selezionato di Camilo Pessani è tratta dalla raccolta poetica Clepsidra e credo ci potrà essere utile quando torneremo a calpestare pienamente gli spazi aperti del mondo. Si chiama Quando tornai ritrovai i miei passi. Quando tornai ritrovai i miei passi, ancora freschi sopra l'umida arena. L'ora fuggitiva la rievocai, di nuovo viva, nei miei occhi spenti. Occhi velati di lacrime non spese, sterili passi perché folli vagaste, così smarriti. E poi tornaste al punto dei primi addi dove andaste insensati, al variare del vento, d'intorno come uccelli in una voliera, finché la luccia soffice vi è meno. E tutta questa scia lunga di orme, perché? Se verrà a cancellarvi la marea come la nuova orma che comincia.